A Cosenza, in via Donato Morelli, in località Portapiano, un enorme masso è crollato, staccandosi da un antico muro romano, posizionato sotto il castello Svevo, provocando una frana che ha interrotto il traffico veicolare verso la frazione di Donnici. Un evento che solo per una serie di combinazioni fortuite non ha avuto conseguenze ben più tragiche, in quanto nel momento della frana, sulle due strade interessate, non si trovava a passare nessuno. Il masso, staccatosi e rotolato giù, è rimbalzato prima su corso Vittorio Emanuele II, provocando un enorme cratere, e poi è rimasto in bilico su un muro sovrastante la seconda strada. Sul posto sono subito intervenuti i vigili del fuoco del comando provinciale di Cosenza, la Polizia Municipale e la Protezione Civile, e chiudendo tutte e due le vie in attesa della rimozione dei materiali caduti dalla collina dove, oltre a trovarsi questo muro romano, è allocata anche una torre dello stesso periodo.